Le spose egemoni, i tempi brutti, piangono i parcoli, sospirano tutti. Devoto popolo in arte i cuori, abbi fiducia nelle secoli, confortunata tutta si riega. Gesù altissimo che tutto fece, anno e figli disse, rogetevi in nome mio, con mia fede a Dio che tutto vi darà. Vergine bella, vergine amorosa, che di questa furba festante pia all'amica sei dopo Maria. Tutti dicevano figli buoni, devoto popolo e che bedoni, che regna debbano in zona te, pace e vittoria e cristiana fe. Spargile le tue grazie, o martire divina, ai giovani vegli arghi, ai infelici figli tuoi, conforte e benedici. Aiuta, soccorre, proteggi i tuoi figli emigrati, che ogni giorno con cuore dolente ti chiedono pane, salute e fe. Vergine martire, vergine martire, la fece è questa, te è tutto, tienici nella tua festa. Con tutto il popolo, d'arte amato, gridiamo assieme, viva, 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 viva. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.